L'altro è dietro, dentro, sopra Cono terra, cono terra Alpester TUA MADRE! C'è la l'unima puttata! Tratta il c***o di me! C'è stato il problema Andiamo, raggiungiamo il pontile, questo qua vicino Andiamo, vediamo delle macchine e torniamo Ok, andiamo Abbiamo un po' di dietro, ragazzi No, era una domanda Vado a piante, no? No, no, è un quarto dei nostri Sto partendo da 부 DIJO VALE TRANGE GO DEL GELO! DIJO VALE TRANGE GO DEL GELO! Perché faccio così schifo a questo gioco? un momento un veicolo del cazzo faccio un veicolo del cazzo non ti preoccupare stai tranquillo se contare allora c'è un posto grazie e lui entra così grazie mi portate al 386 per favore ho scritto taxi per favore ragazzi ti pago dei soldi aspetta che mi chiamano quattro mi dai? non so quanto vuoi dov'è che dobbiamo andare? al 386 qua dietro mille dollari la madonna ne ho 750 va bene uguale dai vaffanculo senti perché lavoro fai? sei tutto elegante no in realtà questo qua l'ho preso al negozio di seconda mano quello che c'è lì sulla boulevard street credo che l'abbiano tirato fuori da un morto wat DIO doch MAAA DIAP-I-IO! DIAP-I-IO DIOO! DIOOOOOOOOOO! DIOOOOOOOOOOOOOOOO CHECHAZ PIRA I, BALCA DIAAAUUUU! Che sbirata! Un premigliore! NEE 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 No cazzo NO NOO Guardi a chiè! Eh Gino, ma che fai? Eh c'è una foto Mi scusi, mi scusi Mio Dio, mio Dio Mio Dio Mio Dio Figa puttana Figa troma merda Vado a farmi le sfide dell'orda di merda Scendi, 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 vai dritto Vieni, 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 vieni giù Hai capito? Ok Figa ma un pochettino di agilità Un pochettino di agilità Figa Ma piano Oh c***o Dov'è su? Un po' lontano Mi spaccano Mi spaccano Full damage Morto Mi sentex, you? Ho un problema Devo andare da lei? Beh Ok arrivo, vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Dove dobbiamo andare? Oddio Abbiamo la macchina L'ho vista brutta Vieni qua Ok ragazzi Siamo tutti sulle macchine? Siamo tutti sulle macchine? Sì, allora Affermati qua Vieni qua, vieni qua Ci sei? Ci sono, ci sono, ci sono No, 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 per te Perfetto Ok Ci siamo? Riceve la sub in regalo per i tre mesi Fizzetommi Ha distrutto Ti dati a un sub Tu devi osservare Fatti Tenga, tenga, tenga Tenga, tenga, tenga Ma senti se tua madre è puttana l'urida baldracca di merda Rotta in culo troia Non è colpa mia figlio di puttana Con la madre puttana Ci ammazza questi fatti Io sceno che ci hanno terminati i fatti perché mi sta smudendo la faccia Beh 5 le 5 ci sono No ce n'è ancora un altro Provo cazzo Provo cazzo Il cazzo Il cazzo Devosca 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 Non ce la faccio C'era ancora uno Fanti La raggiungo GOSCA che cazzo fa POSCO VATZO POSCO VATZO Cosa cazzo POSCO VATZO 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 Poi il 6 minimo Guarda il mio Lasciociare il viola le gambe sono spesso Non mi vilderà il mio dà Mi scusi Io no F***a Non mi ha croccato Dividiamoci meglio con voglio però Appena arriva qua Ma sediti Cosa fai Elvis? C'è un problema Guarda i posti Il muscolo è Elvis Si si no lo so la so Africa Ricorda qualcosa di tempo fa questo Se tu non mi porti qua qualche tuo amico strano Non sei tu d'annanzione Sempre con questi amici che Mi state per cazzo li vai a prenderli Ma guardalo ancora che siete tutto per te Ma ti rendi conto d'annanzione Io ho capito che c'è Leopardata però ho capito Si fosse tenere sulla sedia d'annanzione No Elvis se stai così non va Funziona funziona Parcao ma parcao So porco porco il cazzo Porco il cazzo Davi che cazzo fai? Davi So pazzo sai ma porco porco il cazzo Porco il cazzo 5.000 patatine Aia Ma il cazzo Ma il cazzo Po' è simpatia Ti è piaciuto il prefire figlio di puttana? Quando ti piaciuto questo prefire co***o? Dimmi Dimmi quanto ti è piaciuto no va bene no va bene